Preghiera della felicità, trovare la felicità interiore. Mio Signore, ti prego di concedermi la felicità nella mia vita. Far che possa trovare la gioia e la serenità dentro di me, indipendentemente dalle circostanze esterne. Aiutami a coltivare un cuore grato, capace di apprezzare le piccole gioie e di trovare la bellezza anche nei momenti difficili. Che io possa avere la forza interiore per superare le sfide e le tristezze che possono attraversare il mio cammino. Guidami verso relazioni sincere e amorevoli, che portino gioia e sostegno reciproco. Far che possa essere un faro di positività nella vita degli altri, contribuendo a diffondere felicità e comprensione. Concedimi la saggezza per riconoscere ciò che è veramente importante nella vita e per fare scelte che portino felicità a duratura. Che possa vivere con autenticità, seguendo il mio cuore e le mie passioni, e che la felicità possa essere la mia compagna costante lungo il percorso. Ti ringrazio per tutte le benedizioni che mi hai già donato e per tutto ciò che verrà. Sia la mia vita riempita di gioia e felicità, e possa questa energia positiva diffondersi a tutti gli esseri viventi. Così sia. Amen. Iscriviti al canale e segui la fede. Preghiere di luce. Preghiere di luce. Preghiere di luce. Preghiere di luce. Preghiere di luce.